Buon modo! Buon modo! Buon modo! Buon modo! Non c'è! Scusa! Buon modo! Tavis! No! Ma adesso non metto! Ciao! Dai, bravo! Dai bravo! Dai bravo! Dai bravo! Di 10, 6! Dai bravo! Dai bravo! Oh! Abbassi senza novità! Vieni bravo! Vieni bravo! Come è? Non ci vediamo! Si torna! Rega e treta! Passi! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.